Cari telespettatori, ben ritornati nel nostro spazio in collaborazione con lo SPI-CGIL del Veneto e la CGIL del Veneto in modo particolare quest'oggi, perché parleremo di un tema molto delicato, molto importante, che è quello della sicurezza nei luoghi di lavoro. L'abbiamo fatto più volte, ma questa volta viene analizzato secondo me anche sotto un'ottica prospettica diversa, di anche proposte importanti che vengono fatte. Poi capirete anche il perché c'è anche lo SPI che si occupa dei pensionati, normalmente delle persone anziane, ma c'è una stretta correlazione, perché poi arrivare in pensione è una cosa fondamentale. Sani, in buona costituzione, non lesionati dal lavoro o ancor peggio. Ma come fare tutto questo? Quali sono le politiche che devono essere adottate? Beh, lo scopriamo insieme ai nostri ospiti. Ben ritrovata Nadia Carniato, segretaria dello SPI-CGIL del Veneto, grazie di essere qui con noi. Buongiorno, grazie a voi. Ben collegata stavolta Silvana Fanelli, segretaria CGIL del Veneto. Buongiorno e grazie dell'invito. Perfetto, allora introduciamo un po' questo tema perché può essere inusuale parlare di salute e sicurezza sul lavoro per quanto riguarda il sindacato dei pensionati, quindi vediamo la stretta correlazione. Non è inusuale farlo quest'anno di questo tema perché continuano ininterrottamente gli incidenti invalidanti più o meno gravi fino ad arrivare gravissimi e anche tantissime morti sul lavoro, quindi è una cosa sconcertante, è una specie di piaga endemica sul nostro territorio. È vero. Purtroppo i numeri che vediamo in questo momento sono numeri veramente tragici, sia per quanto riguarda gli infortuni in generale, ma anche e soprattutto le morti sul lavoro di persone giovani, ma anche di persone insomma, che hanno una certa età. Perché lo SPI si occupa di questo? Perché naturalmente abbiamo da sempre un'ottica e una visione importante su tutto il mondo del lavoro e soprattutto perché lo SPI è stato protagonista negli anni 70, negli anni diciamo così all'inizio delle prime lotte per conquistare i diritti che riguardavano appunto la sicurezza del lavoro e che attualmente oggi fanno parte delle leggi che ci sono attualmente. Quindi lo SPI-CGIL è punto fondamentale per portare avanti questa cultura della sicurezza, per tramandare le nuove generazioni, ma soprattutto anche per cercare di consolidare sia i lavoratori che ormai hanno già terminato, ma coloro che saranno diciamo, il futuro. Quindi mettere insieme le varie generazioni per noi è fondamentale. Che poi tra l'altro si verificavano sempre questi incidenti, però l'incidenza, scusate il gioco di parole, ma un'incidenza così marcata in quest'ultimo periodo non si aspettava, pur pensando che in passato la formazione non c'era, era molto, anni e anni addietro. Io ho parlato con diverse persone anziane, certo, pensionate, dicevano ma mai fatto formazione, mai fatto questo, mai usato i presidi, eppure si andava, si faceva, si brigava. C'erano incidenti ma non così eclatanti come adesso, pare quasi inspiegabile, no? No, non è inspiegabile, diciamo che la questione è proprio questa, soltanto che oggi ci sono delle analisi molto importanti da parte dell'INAIL, da parte anche dei sindacati, da parte di tutti gli organismi, quindi i dati vengono riportati annualmente, sono dati appunto molto come dire, importanti sia sul termine degli infortuni che delle morti. Probabilmente si dava meno peso anni fa, oggi è una piaga sociale, per cui è fondamentale come dire, costruire una cultura sulla sicurezza e sul lavoro a partire in maniera particolare dai giovani, farlo entrare nelle scuole ad esempio è una cosa fondamentale, ma soprattutto nelle aziende perché vediamo che gli infortuni sono soprattutto nei giovani che si affacciano nel mondo del lavoro, quindi 25-26 anni, ma anche tutte quelle persone che hanno una certa età, verso i 50-60 anni, quindi vicini alla pensione, che in qualche modo hanno dovuto cambiare a seguito di crisi aziendali, a seguito di crisi anche diciamo così economiche che sono successe nel 2008-2009, che si sono trascinate fino al 2013, hanno dovuto cambiare comparto lavorativo. Allora, se insieme ai cambiamenti di lavoro non c'è una formazione continua che possa adeguare come dire, le conoscenze dei lavoratori rispetto al nuovo ambito lavorativo, questo è una delle cause per cui gli infortuni possono accadere. Altre cause naturalmente sono l'inosservanza, anche in alcuni casi da parte delle aziende,
su come dire, l'estensione dei sistemi di sicurezza. Tantissime aziende in qualche modo sono multate proprio per la mancanza dell'utilizzo dei sistemi che dovrebbero essere innescati, insomma, per la sicurezza dei lavori. Se noi andiamo a vedere quali sono le cause, vediamo lo schiacciamento, vediamo naturalmente come dire, l'incidente che accade proprio per una questione di una struttura effettiva di sicurezza all'interno dell'azienda. E che poi da questi dati sono esclusi per lo più quelli relativi all'agricoltura, al settore agricoltura, dove invece ci sono veramente tantissime persone anziane che si fanno male, muoiono per abbaltamento del trattore, per utilizzo di determinati macchinari sono legate strettamente all'età, e quindi però non abbiamo questi dati. Almeno no, c'è qualcosa sulle schede che abbiamo inviato, per cui dopo le vediamo e le commentiamo, per cui c'è qualcosa anche rispetto a questo. Buono sapersi. Allora io do la parola a Silvana Fanelli, vediamo anche la prima slide che introduce il tema, la prima e poi anche la seconda. Silvana, concorda, segretaria, con quanto sosteneva la segretaria dello SPI? Assolutamente sì, c'è un legame intergenerazionale sul tema della salute e sicurezza, perché tanti dei risultati e dei passi avanti che abbiamo fatto oggi sono il frutto delle lotte e dell'impegno di chi oggi è in pensione, quindi di quei delegati, quelle delegate, dei lavoratori e delle lavoratrici del passato che hanno messo al centro la salute e la sicurezza nel mondo del lavoro quando le norme neanche esistevano. Quindi c'è sicuramente un legame molto importante. Purtroppo cosa dobbiamo rilevare? Che quelle lotte, quelle battaglie non sono state sufficienti e oggi dobbiamo continuare a prendere quel testimone e infatti sabato 22 torniamo in piazza unitariamente CGIL, CISL e UIL sul tema della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro, perché dalla ripresa post pandemia i numeri sono davvero drammatici. Contiamo circa 3 morti sul lavoro al giorno nel nostro paese. Ci sono, lo vediamo da questa slide, oltre 400.000 infortuni. Il tasso di irregolarità che vengono rilevati dagli enti preposti sono molto elevate, il 77%, e quindi serve una presa di coscienza della società civile e della politica che questo è un tema che va messo al centro dell'agenda politica, perché la salute e la sicurezza, e mi riallaccio a quello che diceva Nadia, non è un costo ma è un investimento sulla salute delle persone, su un invecchiamento attivo positivo, è un investimento per ridurre dei costi sociali che questi infortuni e le malattie professionali creano a tutti noi. Ecco, che incidono sulla finanza pubblica anche. Certo. Tra l'altro, proprio relativamente a quella slide, oltre 400.000 le denunce di infortuni, perché sappiamo che purtroppo c'è una parte di infortuni che si verificano, ma che addirittura in certi luoghi soprattutto non vengono denunciati, e questo è un altro fatto molto grave. Sono tutti dati per difetto, non solo perché molti non vengono denunciati per timore della perdita del posto di lavoro, per timore di ritorsioni, perché non c'è una contrattazione collettiva, un'applicazione dei contratti sottoscritti dalle organizzazioni sindacali più rappresentativi, ma anche perché molti settori sono anche fuori da questa dall'ambito INAIL, perché chi paga l'INAIL, l'assicurazione dell'INAIL è dentro questi conteggi. Chi non lo è, pensiamo alle forze armate, pensiamo ai vigili del fuoco, pensiamo ad alcune categorie, non rientrano in questa statistica. E neanche le forze armate, neanche le forze armate, i vigili del fuoco? No, neanche le forze dell'ordine, neanche i vigili del fuoco. È chiaro che lì c'è, come dire, nel lavoro è insito un maggior livello di rischio, però sono comunque incidenti sul lavoro e morti o infortuni sul lavoro, ma anche malattie professionali legate a queste categorie di lavoratori. Quindi è un dato
comunque per difetto. Chiaro. E questo ci deve far rabbrividire in un certo senso. Sì, assolutamente. Chiedo dalla regia se mette in onda un'altra slide, perché relativamente al fatto di rabbrividire, come se la potremo adesso analizzare e vedere insieme, ci sono delle incidenze particolari, variabili, infortuni mortali stiamo parlando, Covid e non Covid, che possono far fare delle riflessioni, no? Certo, perché si fa questa distinzione? Perché nei 2 anni passati di pandemia l'infortunio Covid, che in alcuni casi ha portato anche, insomma, il numero di morti è stato rilevante e che in alcuni settori chiaramente ha portato ad un contagio molto più elevato di altri, pensiamo ai settori della sanità piuttosto che quelli della residenza sanitaria degli anziani, vanno scorporati perché è un infortunio e a volte anche mortale sul lavoro, ma è una casistica particolare. Noi da questa slide cosa vediamo? Che la ripresa della produzione ha portato a un incremento, quel 501 nel periodo gennaio-agosto 2021 raffrontato a 663 del periodo gennaio-agosto 22, ci dice che la ripresa del sistema produttivo ha portato ad un incremento di oltre il 30% degli infortuni con esito mortale. Credo che un paese civile non possa pensare di accettare questi numeri. Si va al lavoro e si deve poter tornare a casa. Allora vanno messi in campo tutti gli strumenti, a partire da quella che abbiamo chiamato in una piattaforma unitaria ancora del 2019 di una specie di patente a punti per le imprese, cioè chi ha meno infortuni, meno incidenti deve come dire, essere anche favorito negli investimenti, nella destinazione dei fondi anche del PNRR in questo caso, ma insomma nella destinazione di aiuti e fondi pubblici. Deve essere incrementata la formazione e l'addestramento anche dei datori di lavoro, perché non dimentichiamoci che il nostro è un sistema produttivo di fatto anche di piccola e piccolissima impresa, nella quale il datore di lavoro è a fianco, come il caso dell'agricoltura che citava prima, dei suoi lavoratori dipendenti. Allora la formazione deve riguardare tutto il mondo lavorativo e non solo una parte, perché la cultura della salute e della sicurezza deve riguardare tutti, certo, perché tutti prima o poi incroceremo il mondo del lavoro. Sì, assolutamente. La ringrazio, interrompo un attimo, restate sempre con noi, abbiamo la pubblicità, poi ritorniamo insieme, abbiamo diverse analisi da fare, uno spaccato sotto diversi profili di queste tragiche realtà, seguiteci.